Sì, il dottor Posti ha parlato dei reni. Io in realtà faccio una carrellata su quelli che sono i benefici di un'alimentazione vegetariana che riguarda più gli aspetti metabolici, malattie cardiovascolari, diabete, dislipidemia e bulimia. Brevemente, allora mi presento, nel senso che sono un medico, come ha detto Cristina, ho lavorato per più di 10 anni all'ospedale di San Bonifacio, sempre nel reparto di gastroenterologia. Da 3 anni lavoro al Policlinico. Una volta giunto al Policlinico, il professor Martini, il direttore, si è trovato a dover rimpiazzare la professoressa Fattovici, che si era nel frattempo allontanata, e quindi c'era libero il posto, diciamo, per l'ambulatorio di fegato. Ora tutti hanno fatto un passo indietro e hanno detto vabbè, l'unico che resta lì sei tu, vai a fare l'ambulatorio di fegato, oltre all'endoscopia e alla gastroenterologia. Nell'ambulatorio di fegato i pazienti che afferivano e che afferiscono tutti i giorni sono, oltre ai virus, l'alcol, la patologia metabolica. Sono persone che arrivano grosso modo quasi tutte sovrappeso, quasi tutte hanno una dislipidemia, vuol dire hanno alterati i valori di o colesterolo o trigliceridi nel sangue, quasi tutti hanno un'alterata glicemia che va dal prediabete al diabete, e venivano in ambulatorio per un'altra condizione che è altrettanto frequente, che è la steatosi epatica. Allora non esiste una medicina per la steatosi, non esiste la pastiglia che insomma vengano a proporci chiaramente molteplici principi attivi, alcuni anche a base di erbe, per curare questa steatosi. In realtà bisogna agire su quelli che sono tutti gli altri fattori, e allora queste persone si trovano ad avere la pastiglia per il colesterolo, la pastiglia per la glicemia, spesso hanno la pastiglia, una o più pastiglie per la pressione, e quindi hanno una bella carrellata. E allora ho detto, studiando l'alimentazione, perché alla fine bisognava pur dare una risposta, perché la domanda che ci viene posta è: cosa posso mangiare? La risposta che quasi tutti sempre ricevono è un po' di tutto. Bene o male, insomma, anche parlando con gli altri colleghi, mi confrontavo con i cardiologi, con gli internisti magari specialisti sull'ipertensione, internisti specialisti sulle dislipidemie, perché dopo il Policlinico ci sono le varie figure, e anche loro dicevano, insomma, nei conti un po' di tutto, si mangia di tutto un po'. Sì, però se la persona che mi arriva in ambulatorio ha la pancia, ha la steatosi ed è così, mangiando un po' di tutto, vuol dire che quel po' di tutto non gli va bene, vuol dire che bisogna in qualche modo trovargli un rimedio, perché sarebbe come se io andassi dal meccanico con la macchina che non parte, e sto qua mi diceva, sta attento. Sì, io sto attento, però torno sempre con la macchina che non parte, quindi cercare di modificare in qualche modo l'alimentazione per portare a un beneficio. Effettivamente gli studi ci sono, non tanto sul fegato non ce ne sono studi clinici, magari c'è qualcosa sugli animali, ma per singolo alimento, non per pattern dietetico, perché bisogna ragionare a livello non di singolo elemento, ma di proprio modo di alimentarsi. Quindi c'è il pattern occidentale, quello nostro, diciamo, c'è il pattern invece basato sugli alimenti vegetali, che si va a contrapporre a quello occidentale. Quello occidentale di solito è caratterizzato da zuccheri semplici, proteine animali, grassi saturi, sale. Quello vegetale invece non ha questi elementi, non ha gli zuccheri semplici, non ha i grassi saturi e ha molto meno sale. Cominciando a dare gli schemi di dieta a queste persone, si vedeva che effettivamente c'era una risposta positiva, nel senso che la persona aveva un benessere, cioè mi riferivo un benessere soggettivo, al di là di quello che dopo gli si misuravano, e si vedeva che stavano meglio, non avevano la fame, che è tanto temuta nelle diete, avevano un calo di peso, gli andava meglio la glicemia, il colesterolo e la pressione.
Fortuna volle che altri colleghi vedessero i risultati perché fin tanto che ci si parla tra medici è un po' come tra pescatori, alla fine hanno preso una grande così e una grande così e un po' ce la contiamo insomma, tra di noi. Quando hanno cominciato a vedere le persone che seguivano le diete e loro stessi a togliere nel senso tirar via le pastiglie che questi prendevano, e dopo ti fermano in corridoio e dicono ho visto sta signora, effettivamente va bene. Allora questo mi ha fatto, come dire, prendere un po' di fiducia e proseguire su questo cammino. Sul fegato, questa però è la mia esperienza, è un'opinione. Durante la relazione io invece mi riferirò agli studi clinici e quindi porterò sempre sotto la voce bibliografica, perché non vorrei che passasse l'idea, o meglio la comunicazione che io do un'opinione, perché in medicina non bisogna più ragionare su opinioni, si sente parlare spesso di medicina basata sulle evidenze, no? Ci sono i vari gradi di evidenza. L'opinione è proprio alla fine. Più in alto ci sono gli studi clinici randomizzati, magari in doppio cieco, che annullano magari certi effetti dati dalla casualità, dall'inferenza magari di chi osserva e così. Allora, andiamo avanti. Allora, sì, stasera devo avvalermi dell'aiuto di Paolo per tirare le diapositive. Allora, dicevo che in letteratura ci sono dei documenti. Okay? Nel 2009 questa società americana, Associazione Americana di Dietetici, affermava ogni 3-5 anni escono con un report, ok? E questo è uno. E sono le linee guida per l'alimentazione vegetariana. Qua in Italia non esistono, ma insomma gli americani che hanno problemi soprattutto metabolici più pronunciati rispetto a noi, anche se noi insomma seguiamo a ruota, sono già avanti. Questa è già la seconda, prima c'era nel 2003, questa è l'ultima, adesso uscirà magari nel 2015, mi sembra la prossima. Allora cosa affermano? Che le diete vegetariane, incluse quelle totalmente vegetariane o vegane, anche se poi il veganesimo è uno stile di vita, non è solo una modalità di alimentazione. Però le diete strettamente vegetariane sono salutari, cioè fanno bene alla salute, sono adeguate dal punto di vista nutrizionale, possono apportare benefici alla salute, benefici alla salute nell'ambito sia della prevenzione sia del trattamento. E questi sono due concetti importanti, perché se nella prevenzione andiamo a parlare di un rischio, ma è un po' come l'assicuratore che dice non si sa mai, però quantificarlo, cioè mentalmente si fa fatica a dire ho un rischio del 3%, ho un rischio del 15%, mentre importante anche perché è utile nel trattamento, e quindi il trattamento vuol dire che uno ha un 230-250 di colesterolo, con l'alimentazione lo vede scendere del 30%. E questa è una cosa che si vede con gli esami di laboratorio. Tra alcune patologie, le diete vegetariane ben pianificate sono appropriate per gli individui in tutti gli stadi della vita. E questo secondo me è un altro concetto importante, cioè in tutti gli individui, gravidanza, allattamento, infanzia, l'atleta, l'adolescenza, in tutti. Non c'è un'esclusione. Qui dicono che se le diete sono ben pianificate, tutti possono avvalersene. Allora, qualche numero, dicevo prima che la cosa che ho visto in ambulatorio, mi sono reso conto che insomma, al di là dei virus B, C, al di là dell'alcol, che comunque in Veneto miete una discreta quota di patologia, infatti se io prima lavoravo a San Bonifacio, Vicenza è città del Palladio, no? San Bonifacio è città del vino, e effettivamente si vede anche. Io ho avuto colleghi che venivano da ospedali del sud e hanno detto che loro al sud non hanno mai visto tante cirrosi come qua da alcol. Al sud magari si vedono le cirrosi da virus. Il problema dell'alcol è che l'alcol è intollerato, cioè
Sì, uno che beve, insomma, non è come uno che si droga, no? Di solito, però l'effetto dopo si vede. E in Veneto, Trentino, Piemonte, insomma, sono delle regioni dove la patologia d'alcol siamo fra le sue vittime. Però dicevo prima che mi occuperò soprattutto delle problematiche metaboliche. Allora, in Italia ci sono circa 3 milioni di persone con il diabete, circa il 5% della popolazione, circa, dopo dipende dalla fascia d'età che si considera. L'infarto, perché prendiamo questo come capostipite delle malattie cardiovascolari, sono circa 120.000 casi ogni anno di infarto. Cos'è una città come Vicenza? Circa ogni anno. Non vuol dire morti, vuol dire casi di infarto. Dopo, fortunatamente, la mortalità per infarto non coincide con il numero. Ci sono ogni anno più di 360.000 tumori, comprendendo tutti, anche quelli gastrointestinali, pelle, prostata, ginecologici. Ed è una città come Verona questa, circa, no? 360.000, insomma, forse anche di più, ogni anno. Mortalità circa del 40%, quindi più del 30% della popolazione è in sovrappeso, vuol dire il body mass index superiore a 25. Body mass index è un rapporto tra altezza e peso. Sì. Vabbè, ma soltanto non è quello che avete mangiato stasera, questo è un hamburger. Okay. Giusto per dire, cioè, adesso non voglio dire il peggio perché effettivamente sono l'hamburger è stupendo, però cos'ha un hamburger? Allora, e cos'ha l'alimentazione, diciamo, quella occidentale? È un'alimentazione densa dal punto di vista calorico, mentre è povera dal punto di vista nutrizionale. Allora abbiamo tante calorie, un hamburger ha metà del fabbisogno quotidiano, circa, perché sono valori medi. Ha il fabbisogno quotidiano di quello che è raccomandato come contenuto, quantità di grassi saturi, e sarebbero quelli che dopo ti favoriscono il processo di arteriosclerosi con l'ossidazione dell'LDL, eccetera. Ha un sacco di sodio, e circa mi sembra la quantità raccomandata, e tante proteine, 63 grammi. Allora il fabbisogno nostro sarebbe 0,8-0,7 grammi per chilo di proteine, quindi con un hamburger noi abbiamo la carne rossa e la carne lavorata. Allora, è stata, devo confessare, sono una sorpresa quando, studiando, approfondendo l'alimentazione, ho trovato questo legame, cioè non è che l'ho scoperto io, l'ho scoperto già presente in letteratura, la carne, legame tra carne rossa e diabete, perché nella mente di tutti c'è diabete zuccheri, diabete dolci. Invece questi studi, questo è l'Harvard che lo pubblica su Circulation, sono una signora rivista in ambito cardiologico, aumenta il rischio di malattie cardiovascolari del 42% la carne. E vabbè, lì c'è stato, insomma, contenuto in grassi saturi, uno pensa, sotto 51% aumentato il rischio di diabete di tipo 2, che è il cosiddetto diabete dell'anziano, dell'adulto, per distinguerlo da quello giovanile tipo 1, che è quello di tipo autoimmunitario. Quindi carne, diabete, c'è sto legame. Ha aumentato il rischio di tumori, soprattutto quelli del tratto gastrointestinale, e dopo vedremo magari meglio queste percentuali. Dall'altra parte invece abbiamo gli alimenti vegetali. Gli alimenti vegetali che sono ricchi soprattutto in fibre, in vitamine, minerali, i grassi cosiddetti salutari, che sono quelli di tipo insaturo, e poi c'è questa categoria enorme che è studiatissima e ancora non se ne sa abbastanza, che sono i fitocomposti. Finora ne hanno identificati circa 10.000 e sono tutti prodotti che l'industria ci studia
tantissimo perché sono collegati per esempio al danno ossidativo e quindi riducono l'invecchiamento, perché l'invecchiamento è legato all'ossidazione delle molecole. E quindi questi fitocomposti si trovano solo nelle verdure, non si trovano nella carne. Gli alimenti vegetali hanno inoltre carboidrati a basso indice glicemico. Cosa vuol dire? Che quando noi mangiamo una mela è diverso che noi mangiamo per esempio un biscotto, per la nostra glicemia, per la nostra insulina. Nel senso che l'assorbimento e quindi anche il picco di insulina che abbiamo l'insulina è l'ormone che serve per far scendere, per mettere sotto controllo la glicemia, no? Se il nostro organismo lo rilascia quando si trova un eccesso di zucchero, perché lo zucchero in eccesso può danneggiare un po' le proteine, no? Uno dei danni è quello di glicazione alle molecole, e quindi si eccerne l'insulina e questo fa abbassare la glicemia. L'insulina però è anche un ormone, è un fattore di crescita, e questo ti aumenta anche il deposito per esempio di grassi a livello epatico, e quindi averne troppa in circolo non va bene per esempio al fegato ma anche agli altri organi. Basso indice glicemico vuol dire che sono alimenti che ti danno un'alterazione minima della glicemia, è una curva più dolce rispetto a quello che hai per esempio mangiando un biscotto, una fetta di dolce e una caramella. Poi lo zucchero semplice va subito in circolo e dà di contrappunto subito anche un aumento dell'insulina. Dieta vegetariana è povera invece delle altre cose che sono molto presenti nella carne, cioè colesterolo, grassi saturi, sodio e tossine, soprattutto quelli che vengono anche dalla cultura. Avanti. Lungo la relazione parlerò di dati provenienti da due grosse coorti. Una coorte è quando studi un numero grosso di persone, lo osservi, sono gli studi epidemiologici. Uno è europeo, e questo è lo studio EPIC, coinvolge 10 paesi in Europa, tra cui anche l'Italia, per un totale di circa più di 500.000 persone. Queste persone vengono sottoposte a questionari, poi si incrociano i dati e si rilevano dati sulla mortalità, sulle patologie, sulle abitudini alimentari. E questo è uno studio. E periodicamente vengono pubblicati i lavori scientifici che possono riguardare malattie cardiovascolari, tumori, i diverticoli. Avanti. Un altro grosso filone invece è quello che studia, che ha preso origine dagli avventisti. Gli avventisti sono una popolazione che seguono una determinata dottrina, gli avventisti del settimo giorno, e sono soprattutto localizzati a livello della California. Gli studi che interessano questa popolazione sono stati pubblicati a partire dagli anni 60 e fin da subito si sono accorti che queste persone vivevano di più e vivevano meglio nel senso che avevano meno patologie. Secondo questi dettami religiosi loro dovrebbero essere soprattutto vegetariani e circa il 30% della popolazione è vegetariana, dovrebbero fare attività fisica, non devono bere alcolici, non devono fumare e quindi si mantengono sani. E quindi per gli epidemiologi è una manna, cioè li studiano e vedono com'è. La prossima. I benefici, questi sono i punti che toccherò lungo la relazione. Allora, benefici di un'alimentazione vegetariana, già ve li ho accennati prima, vanno dalla longevità, quindi si vive di più, minor peso corporeo, minor stress ossidativo per l'infiammazione, e dopo vedremo anche questo concetto che è alla base di molte altre patologie, ridotto rischio di malattie cardiovascolari, cardiopatia ischemica, infarto e ipertensione arteriosa, ridotto rischio di diabete mellito, diabete di tipo 2, ridotto rischio di tumori, miglior funzionamento dell'intestino e del sistema immunitario, perché a livello del tubo gastrointestinale ci sono molti processi che riguardano poi la salute del nostro sistema immunitario,
e la miglior salute cerebrale. Okay? Allora, questa è una vignetta che gira su Facebook, no? Penso che vabbè, l'avrete vista, no? Cioè, praticamente dice, ok, d'accordo, vivi di più, ma tra i 70 e i 90 cos'è che farai? Dopo, al di là di quello che farà uno tra i 70 e i 90, è un po' giusto per prendere in giro un po' i vegani, perché è sempre così, ma in realtà è importante sì vivere di più, ma anche vivere anche meglio, perché lavorando in ospedale si vedono anche 90 anni, 95 anni, ma non sono magari messi così. Chiaramente se sono in ospedale non sono messi bene. Quindi il segreto non è tanto vivere di più, l'età media adesso è circa 83 anni per le donne e 79 mi sembra per gli uomini. Però bisogna valutare anche gli anni di disabilità, che si è allungata anche questa. Vuol dire che magari se noi dobbiamo passare gli ultimi 10 anni in casa di riposo, insomma. Gli studi sull'alimentazione che riguardano l'alimentazione vegetariana hanno evidenziato tutti una maggior durata della vita, cioè ossia sugli avventisti 7 anni in più tra chi segue l'alimentazione vegetariana. Quindi dicevamo che gli avventisti sono sani per loro, no? Perché non fumano, non bevono, fanno attività fisica. Tra questa popolazione, quelli che seguono un'alimentazione vegetariana sono ancora più sani, cioè quindi già hanno pochi problemi. L'alimentazione vegetariana riesce a portare ulteriori benefici. Dallo studio EPIC, che l'ho fatto vedere prima, lo stesso, anche lì hanno evidenziato una maggior durata della vita. Okay. Allora, qua porto i risultati di uno studio, è apparso su New England, che è una grossa rivista di medicina, è una rivista che fa opinione nella classe medica, ok? Quando esce uno studio qui, molto probabilmente qualcuno cambia il proprio atteggiamento nei confronti del paziente che si trova davanti, perché è scritto su New England. E questo studio cosa ha portato? Ha portato a vedere che un consumo di frutta secca fa vivere di più. Questo tutte mortalità sia causa specifica sia totale. L'altra è frutta secca, cioè noce da guscio, noci, nocciole, mandorle, pinoli, le arachidi un po' meno perché sono legumi. La prossima. Il grafico un po' così. Comunque abbiamo le donne e gli uomini. Allora, quando ci sono i puntini alla sinistra della linea vuol dire che c'è un effetto protettivo, c'è una ridotta mortalità. E sono prese in esame tutte le varie categorie possibili, sovrappeso, obesi. Questo adesso senza andare nei particolari, comunque il consumo di noci consente di morire meno, di sviluppare meno queste patologie. Adesso il consumo di noci è uno dei fattori, perché dopo ho parlato anche dei fitocomposti, però già le noci, e qui si consideravano 30-40 grammi di noce, vuol dire quello che si riesce a tenere nel palmo di una mano, che sono 7-8 noci al giorno. Ecco, non spaventatevi perché le noci non fanno grassare. No, questo è dimostrato, no, nel senso, questo è dimostrato. Caramelle fanno ingrossare, le noci no. A parità di calorie vuol dire che dopo agiscono diversamente sul nostro organismo. Il peso corporeo, dicevo prima che i vegetariani hanno un peso inferiore, hanno un body mass index inferiore, in particolar modo quello dei vegani, rispetto, se confrontato, a quelli non vegetariani, i cosiddetti onnivori. Le diete vegetariane sono quindi adeguate per la perdita di peso, e anche il controllo del peso corporeo. E questo qua, sì, interessante, questo è apparso mi sembra a febbraio del 2014 su questa rivista, e questo è un concetto secondo me che quando l'ho letto ho detto caspita, adesso do una bella notizia. Perché? Cosa ha scritto questo autore? Ha scritto che alla fine di questo lavoro
L'alimentazione vegetariana può e dovrebbe venire raccomandata per la perdita di peso senza restrizione calorica. A me sembra una bella notizia da dare a chi sta per intraprendere, perché un fattore che spaventa le persone è cosa. Io mi ricordo quando ero studente che già il professor Cavallini metteva 900 calorie, partiva da 600 calorie, vuol dire tè e fette, erano ricoverati, ma 600 calorie, tè e fette. Dopo un po' uno diventa aggressivo, ma è così, erano ricoverati e dopo sono anche grossi, io mi ricordo insomma che portami da mangiare, ero lì studente che andavo a frequentare e ti beccavano, dopo io sono anche un po' bello grosso, per cui se ne approfittavano e avevano sicuramente le tette biscottate in più, Comunque, la dieta vegetariana senza restrizione calorica per il controllo e la perdita di peso corporeo. Adesso io non so quanti di voi si sono sentiti di quelli che hanno fatto dieta proporre una dieta vegetariana. Avanti. Vabbè, questo forse è il concetto. Dicevo prima dell'infiammazione, Questo non mi ricordo più se sia del 2009, marzo 2009, è la copertina del Time. Intanto, prima cosa, dici, caspita, il Time che va a parlare dell'infiammazione, io ero abituato a leggere il panorama, invece leggevo il panorama, l'Espresso, vedi le copertine, una volta c'è Renzi, una volta c'è Berlusconi. Credo mai abbia affrontato un tema così, l'infiammazione. Perché l'infiammazione? Perché forse, molto probabilmente è alla base di tante altre patologie. L'infiammazione è quel processo che noi sviluppiamo in difesa, per esempio, a un batterio, ci viene un organismo che cerca di entrare nel nostro corpo, montiamo una risposta verso questo organismo, abbiamo tutte queste molecole. Primo, una cosa che sappiamo è ci viene la febbre, aumento di temperatura, è dovuta all'infiammazione. Un'infiammazione cronica dopo porta altri problemi però, che possono poi ripercuotersi sui vasi e quindi le stenosi, l'arteriosclerosi sia a livello delle carotidi, a livello delle coronarie, sia a livello delle giunture, quindi l'artrite è uno dei fattori. E il tessuto adiposo, quello viscerale soprattutto, dopo un po' che lì comincia anche a produrre queste sostanze che ci fanno infiammare, diventa un vero e proprio organo, è un organo che produce queste adipochine, citochine che vanno in giro e ti danno l'infiammazione. Quindi abbiamo la tiroide, il fegato come organo e più anche il tessuto adiposo. Allora, vegetariani, questa è già la conclusione dello studio, hanno un minor stress ossidativo. Cosa hanno fatto qua? Pubblicato nel 2012. Hanno preso 45 vegetariani, di lunga data, non è che se uno diventa vegetariano subito diventa, e 30 non vegetariani, quindi hanno anche il gruppo di controllo. Hanno misurato tutte queste sostanze che sono un indice dello stress ossidativo a livello ematico e hanno trovato che tra i vegetariani ce n'è una molto minor concentrazione. Quindi è dimostrato. Ridotto il rischio di malattie cardiovascolari, dicevo prima dell'infarto, ogni anno 120.000 casi. Un'analisi su 76.000 persone, quindi grossi numeri, uno studio epidemiologico, ha evidenziato che un'alimentazione ricca di alimenti di origine vegetale porta a una riduzione del 34%, vuol dire un terzo in meno tra chi rispetto, quindi se noi avessimo 120.000, un terzo in meno cos'è? 40.000 in meno. Forse legato a quello di prima, questi fitocomposti riducono in qualche modo l'infiammazione. E l'ho letto stamattina, uno studio pubblico, non l'ho letto del tutto, ma sono il titolo intanto, uno studio che ha evidenziato come a livello del nostro intestino, la nostra flora intestinale, sia in grado di produrre una sostanza, una sigla è TMAO, non so se ne sentirà parlare più avanti,
Questa sostanza promuove l'arteriosclerosi, ma questa sostanza viene prodotta dai nostri batteri quando noi mangiamo la carne, non bianca, rossa, arancione, insomma, quando noi mangiamo la carne, mentre non viene prodotta quando noi mangiamo alimenti di origine vegetale. Adesso questo è uno studio sperimentale, non vuol dire che sia la causa, però si cercano di intanto mettere giù i tasselli e poi si vede finora il discorso fila, perché abbiamo sia gli studi epidemiologici, cioè quelli che osservando la gente si vede meno il problema tra chi mangia vegetale, sia gli studi sperimentali. Adesso cosa c'è bisogno? Di tempo che la cultura vada avanti, la cultura anche medica vada avanti su questa direzione. Ok? Studio questo sempre riguardo insomma, il problema di cardiopatia ischemica. Dopo un periodo di osservazione medio, uno studio epidemiologico, praticamente si prende una popolazione, quasi non so, cittadini di un paese magari isolato, gli si fa un questionario iniziale, si dice quanti di voi hanno avuto l'infarto, quanti di voi non l'hanno, e si studiano il periodo medio di osservazione 11 anni, quasi 12. In quei 12 anni lì si vede, alla fine dei 12 anni si chiede quanti di voi hanno avuto l'infarto, questi, e dopo si vede che tra chi ha avuto l'infarto la maggior parte non era vegetariano, mentre chi non ha avuto l'infarto la maggior parte era vegetariano. E questo è uno studio osservazionale. Questo dice che molto probabilmente se uno segue un'alimentazione vegetariana ha un rischio inferiore. Ok, sì. Per quanto riguarda la pressione alta, l'ipertensione arteriosa, sempre nel 2014 è uscita questa meta-analisi, che è un'analisi, un riassunto su più studi fatti nell'argomento, pubblicata sempre su una signora rivista che è JAMA. Il riassunto è questo, cioè il consumo di diete vegetariane è associato a una pressione arteriosa inferiore. Queste diete potrebbero rappresentare un utile mezzo non farmacologico per ridurre la pressione arteriosa. Allora, se io ripeto la domanda, quanti di quelli che hanno la pressione alta si sono sentiti proporre una dieta vegetariana? Nessuno. Penso, adesso per la privacy non faccio alzare la mano, però credo che nessuno. Perché è quello che riscontro anch'io parlando con i colleghi, cioè quando in mensa parlo con i cardiologi, ma nessuno, cioè si fanno sempre la battutina, cioè come se il vegetariano è ancora visto, purtroppo anche da parte della categoria medica, come quello pallidino che mangia verdura cotta o insalata e ha l'anemia e insomma un po' astenico e fianco, magretto, si sa, perché insomma se non mangia niente a rischio di carenze e così. E quindi mai si sognerebbero di proporlo a un paziente, perché devo farlo star male, no, la pastiglia piuttosto. E se non basta una, 2, 3 e via così. Adesso non dico che una cosa escluda l'altra, perché sono dei casi, però prima di arrivare alla terapia almeno provare, non, cioè adesso proponiglielo alla persona, dopo sarà la persona che ti dirà sì no, funziona così anche con le pastiglie, tu gliele proponi, dopo sarà la persona che le prende o no, cioè non è, c'è il 100% di adesione alla terapia, neanche per le pastiglie. Dislipidemia, che vuol dire alterazione dei lipidi, cioè può essere colesterolo o trigliceridi nel sangue, non so se rispondo. Questa è un'analisi su 27 studi pubblicati finora, è abbastanza recente, pubblicata nel 2009. E dicevo anche prima, l'alimentazione vegetariana si associa a minori valori di colesterolo e trigliceridi e cioè il fatto che uno cominci già presente quindi dislipidemia e comincia un'alimentazione vegetariana può ottenere benefici che arrivano quasi vicino a quelli delle pastiglie. Okay, le pastiglie magari fanno qualcosa in più, però
l'alimentazione vegetariana almeno non dà gli effetti collaterali. Non sono così frequenti, ma esistono. Ci sono casi di sospensione per alto biorisico, crampi muscolari e altri problemi. Quindi riduzione del 20-35%, è una signora riduzione. Anche qui, se io chiedo, non ripeto la frase, ma nessuno. Allora, sempre per il discorso della compliance, no? Sono stati fatti degli studi. Allora, quando noi andiamo a trattare un colesterolo, trattiamo una condizione che è asintomatica, vuol dire che non dà sintomi, cioè la persona prende la pastiglia ma non ha un beneficio soggettivo con la pastiglia. Lui viene indotto a prendere la pastiglia per evitare un problema maggiore, che è l'infarto. Non è che, cosa ce ne frega a noi del colesterolo? Ci interessa il colesterolo in quanto fattore di rischio di un'altra condizione, che è la malattia cardiovascolare, che può essere l'infarto, l'ictus e così via. Allora, chi ne sa più di me, andando forse in un campo che è filosofico, ho detto, è insostenibile da parte della persona pensare alla morte che viene associata alla pastiglia. E quindi cosa fa? Lo elimina, e lo elimina come? O non pensando a quella cosa lì, o non prendendo la pastiglia. Gli studi che hanno cercato di indagare questo fenomeno hanno visto che si avvicinava quasi al 60% la non compliance dopo 6 mesi. Vuol dire che uno comincia a lasciare lì la pastiglia, non la prende più, si dimentica e dopo prima salta un giorno e dopo via. Con l'alimentazione vegetariana uno invece ha una sensazione di benessere e questo diventa un motore invece, perché se uno ha un benessere quando è portato a proseguirla, dopo vede i benefici e lo prosegue ancora più contento. La prossima. Ridotto rischio di diabete di tipo 2. Abbiamo detto ci sono per 3 milioni in Italia circa. C'è una correlazione, adesso è uscito su Lancet del 2014 e proprio l'ho visto prima di andare in ferie, insomma, adesso non l'ho aggiunto qua, ma c'è la tabellina in cui fattore di rischio per il diabete è consumo di ferro M. Allora il ferro M è quello contenuto nella carne, mentre il ferro non M è quello contenuto negli alimenti vegetali. E la forza di questa raccomandazione era di tipo A, cioè una cosa che è assodata, è così e non si discute, non è forse può essere così, è un fattore di rischio per lo sviluppo del diabete. Anche qua quasi doppia la differenza tra non vegetariani e vegetariani, cioè i vegetariani hanno circa il 3%, i non vegetariani 7-6%, dopo dipende sempre dalle fasce d'età, magari dai 50 in su è un po' diverso. Ecco, questa analisi qua, per esempio, su 442.000 persone, non sono i 20 casi che posso vedere io, i 30 casi che posso vedere il collega, sono 14, quindi sono studi di popolazione. Cosa hanno fatto? Hanno visto che c'era un maggior rischio di diabete tra chi consumava carne rossa e questo allora è lo studio osservazione. Se poi facciamo un intervento e cerchiamo di modificare la dieta, vediamo cosa succede. Allora gli hanno tolto una porzione di carne con noci, messo la frutta secca, al posto di mangiare la bistecca, ha detto mette uguali calorie noci, e c'era la riduzione del rischio di diabete. Stessa cosa se sostituivano la carne con i cereali, al posto del 21 c'è il 23% di riduzione, però sostituire alimenti di origine animale, la carne, con alimenti di origine vegetale porta a una riduzione del rischio di sviluppare diabete nel tempo. E questo è uscito, anche questo sembra a giugno 2014. E il titolo è questo, cioè il veganesimo è un'alternativa valida alla dieta convenzionale
che è la terapia dietetica convenzionale, per migliorare il controllo glicemico e dei lipidi. Allora in questo studio qua ha messo il confronto tra le diete consigliate dall'Associazione Americana del Diabete, e che quindi è l'associazione che segue il problema del diabete in America, e la dieta vegetariana. E ha visto che la dieta vegetariana andava meglio delle diete che proponeva la stessa associazione. Ok? Anche qua ci sono, adesso cominciano, c'è una realtà in Lombardia, c'è una ASL lombarda che dà proprio la brochure con le diete vegetariane, anche vegane, ai pazienti diabetici, quindi è medicina ufficiale, cioè medicina che viene praticata solo nei distretti. Ridotto rischio di tumore. Allora, dicevo prima, tra i vegetariani ce n'è meno, il tumore, circa dal 12 al 30%, e queste sono le riviste che riportano i dati, ma sono veramente molte le riviste che riportano questi dati. Se andiamo a vedere i tipi di tumori ridotti, vediamo subito che sempre nella popolazione degli avventisti spicca, almeno a me interessava soprattutto quello riguardo il gastrointestinale, quindi il colon, mi sono sempre occupato di screening. 50% in meno del tumore al colon. Allora in Italia per il 2014 si stimano 50.000 casi di tumore al colon, con una mortalità circa il 40%, 45%, circa 20.000 morti per tumore al colon. Noi qui abbiamo uno screening che nel Veneto, a parte l'azienda sanitaria di Verona, il resto del Veneto prevede la somministrazione alle persone del dito per il sangue occulto, quindi fatto una volta con metodiche immunologiche. Questa metodica di screening, che dopo se positivo viene fatta la colonoscopia, è riuscita finora a ridurre la mortalità, non l'incidenza, la mortalità del 22%. Cioè tutto sto ambaradà dello screening, che è un lavoro enorme dal punto di vista organizzativo e anche dal punto di vista delle risorse, perché mi ricordo veramente avevamo tipo sedute di 8 colonoscopie solo nel pomeriggio per far fronte a tutti i positivi di sangue occulto, perché in Veneto c'è un'alta adesione a tutti gli screening, cioè il Veneto è una regione veramente virtuosa dal punto di vista dell'adesione allo screening, anche mammella, cervice e perina, tanto che ci studiano anche dall'altra parte. Al sud non riescono non solo ad avere lo screening, ma neanche questa adesione, neanche e a parte quindi il colon, qua si parla di incidenza, quindi 50% in meno, sono numeri secondo me significativi, e anche questi dati pubblicati, non sono cose che riporto, e riduzione anche per gli altri gastrointestinali, anche esofago, stomaco e anche pancreas, e anche tumore alla prostata, ridotto, sempre bene, riduzione anche tumore alla prostata. Dicevo prima che anche il sistema immunitario e il funzionamento dell'intestino, o meglio, noi abbiamo una flora intestinale che per ogni cellula nostra abbiamo 10 cellule che costituiscono questa flora intestinale. Ci sono grossissimi studi con grossi finanziamenti anche a livello europeo, sembra che sia il MetaHit, se digitate su internet trovate questo grosso studio che è multicentrico, vuol dire più paesi in Europa, e finora loro cercherebbero di identificare un particolare germe o pattern e metterlo insieme a una malattia e dire chi ha più questo è più a rischio di quest'altro. Finora sono riusciti a identificare 3 enterotipi, vuol dire che così come noi abbiamo il gruppo sanguigno A, B, così abbiamo anche l'enterotipo. Allora c'è chi ha più Prevotella, chi ha più Bacteroides e chi ha più un altro che non mi ricordo. E quindi finora sono arrivati a questo punto qua. Hanno visto anche cosa? Che la flora intestinale dei paesi occidentali è diversa rispetto a quelli dei paesi africani del sud del mondo. Molto probabilmente l'elemento che ci distingue, al di là anche delle condizioni igieniche che sono diverse, e il nostro sistema immunitario sarebbe fatto più per altri tipi, non per queste attuali di igiene e pulizia, anche per un altro tipo di alimentazione,
mangiano molte più fibre rispetto a quelle che mangiamo noi. E le fibre, soprattutto quelle insolubili, cioè quelle contenute nella buccia dei cereali, favoriscono per esempio la motilità intestinale, quindi riducono la stipsi, riducono il rischio di diverticoli e così via. E questa flora intestinale ha un grosso impatto su quello che è il nostro, poi lo sviluppo anche del sistema immunitario nostro. Tant'è che insomma adesso si mette un po' in discussione. Allora, gli antibiotici sicuramente quando servono vanno utilizzati, però si stima che sia circa un 40%, quasi metà, l'utilizzo di antibiotici non indicato. C'è a volte una facilità all'assunzione o alla prescrizione di antibiotici. I diverticoli, sì, perché allora mi riallaccio qua al problema delle fibre. Dicevo prima che maggior quantitativo di fibre e quindi minor rischio di stipsi. Uno dei fattori di rischio per lo sviluppo dei diverticoli, che è quello che vedo quando faccio una colonoscopia, che sono comunque molto frequenti dopo i 60 anni, i diverticoli. Sì, avanti pure. Qua uno schemino, giusto per dire che insomma un conto è il diverticolo e quindi la diverticolosi, è un conto invece quando c'è l'infiammazione, infezione, che allora lì si ha la diverticolite. Diverticolite che si manifesta tipicamente col dolore in ipocondrio sinistro, fosse iliaca sinistra, di solito può esserci un sanguinamento e può esserci anche un aumento della temperatura, perché c'è un'infiammazione interna che può anche evolvere in perforazione e a volte in peritonite. Sono rari casi, la maggior parte dei diverticoli sono asintomatici, vuol dire che uno ce li ha, si li tiene senza che gli dia nessun disturbo. Allora, sfatiamo alcuni falsi miti. È come un po' la dieta in bianco, ma non ci riuscirò mai, ma intanto continuo a insistere. Se uno ha i diverticoli si sente, prima cosa che gli fanno è tirargli via frutta, verdura, semi, nocciole, noccioline, popcorn. Ok, i diverticoli, basta quella roba, basta. E riesce a far leva sul fatto che dice, c'è il diverticolo, ti va dentro il semino, si infiamma. Allora intanto vi assicuro che ho fatto più di 10.000 colonoscopie, non ho mai visto un semino dentro un diverticolo, mai. Perché quando il semino arriva lì è dentro, è amalgamato nelle feci, cioè arriva lì, non è che arriva il semino da solo. Vabbè, adesso al di là dell'esperienza personale che comunque conta poco, però non l'ho mai visto. Questi autori invece hanno fatto le cose un po' più grandi, hanno studiato più di 40.000 persone per un follow up medio di circa 18 anni. Non hanno trovato nessuna correlazione tra consumo di quelle cose lì, quindi frutta secca, popcorn, e malattia diverticolare, nessun incidente. Anzi, hanno trovato una correlazione inversa, cioè vorrebbe dire un fattore protettivo. Vabbè. Questo su 42.700 persone osservati per più di 18 anni. Comunque sono sicuro che continueranno a consigliare tirare via popcorn, nocciole, noccioline, semini, i kiwi, l'uva e tutte quelle cose. Vabbè, giusto per ribadire il concetto, anche questa grossa rivista ha pubblicato l'editoriale in cui diceva che molto probabilmente con le fibre bisogna un attimo rivalutare l'importanza delle fibre sulla patologia diverticolare. Questo per riportare ancora uno studio proveniente sempre da questa grossa corte, no, che è l'EPIC. Allora qua abbiamo un grafico, uno vuol dire il valore di confronto, okay, il rischio che hanno chi mangia la carne di sviluppare diverticoli, malattia diverticolare, vuol dire anche diverticolite sanguinante. Questo è il rischio più alto, si abbassa fino a diventare, eccolo qua c'è scritto vegan, cioè sarebbero i vegani. I vegani hanno
di questo studio, cioè non è che però in questo studio hanno visto che i vegani hanno un rischio 0,2, vuol dire rispetto a 1 è l'80% in meno. E questi sono dati pubblicati sul British Medical Journal, eccolo qua, su 47.000 persone. Vabbè, ancora avanti per ribadire il concetto che comunque sono maggiormente tra le fibre quelle di tipo insolubile. Dicevo prima anche una miglior salute cerebrale per chi assume una dieta vegetariana, perché molto probabilmente alla demenza senile, all'Alzheimer, contribuisce anche, tra le altre cose, anche l'infiammazione cronica, che abbiamo visto essere minore tra i vegetariani. In questi studi si hanno trovato come una dieta vegetariana, questa era una dieta mediterranea, perché la dieta mediterranea è per il 70% vegetariana, un rischio minore di sviluppare Alzheimer. Vabbè, qua un piccolo caso clinico, questa invece è l'esperienza quotidiana, cioè quello che vedo in ambulatorio. Una persona, cioè una donna di 67 anni che arriva per una steatosi epatica, è 160 per venire dall'ambulatorio con me, per il misuro del peso, body mass index maggiore di 30, quindi è considerata obesa, giro vita maggiore di 102, dovrebbe essere sotto gli 88 nella donna e sotto i 102 nell'uomo. Veniva per una steatosi epatica, vuol dire un fegato grasso, con aumento dei transaminasi gamma GT. Aveva anche l'ipertensione arteriosa, il diabete mellito, l'ipercolesterolemia e tutte con le sue pastiglie. Messa a dieta vegetariana stretta o vegana, vuol dire nessuna proteina di origine animale, da 1600-1800, nel senso che lo schema è 1600. Poi do dei consigli e dico: senta, se ha fame piuttosto che mangiare il biscotto, mangi quello che è scritto in questa tabellina qua. Frutta secca, così che aumenta le calorie. Allora, questi sono gli esami pre-dieta e dopo la dieta. Allora, prima le transaminasi, alte e aste sono le transaminasi, no? Da 208 a 28, 10 volte sono. Le aste da 123 a 26, insomma si è normalizzato tutto, ha perso 10 kg, body mass index da 30 a 27, quindi è considerata ancora sovrappeso, cioè non è normopeso, dovrebbe essere un body mass index sotto i 25. E in più, e questo gli ha fatto un collega, quindi mi ha fatto ancora più felice, gli ha sospeso l'antiipertensivo, gli ha sospeso l'antidiabetico e gli ha dimezzato il dosaggio della statina, del farmaco per il colesterolo. Allora, è dimostrato in letteratura che il calo di peso porta un beneficio su queste cose? Io non sto mica qua a dire che è la dieta vegetariana, perché per fare una cosa così dovresti avere un gruppo di controllo, no? Che ti cala lo stesso, ma magari grazie a un'altra dieta. Il fatto è che questa signora intanto è riuscita a fare la dieta, non mi ha riportato fame, ha detto che si sentiva bene, e sui valori delle transaminasi sinceramente nessuno l'ha ancora riportato in letteratura. Dopo sì, bisognerebbe indagare anche con la biopsia epatica, però è una condizione benigna, per cui si può anche avanti. Allora lì dicevo c'è stato un calo di peso. Questo invece è un uomo, 45 anni, uno sportivo tra l'altro, non era particolarmente sovrappeso, body mass index 24,8, quindi è normopeso, sembra che andasse anche a giocare a tennis, cioè uno attivo, circonferenza addominale 92, quindi normale, veniva anche lui con una steatosi epatica e aumento transaminasi gamma GT. Messo a dieta vegetariana lui un po' di più, e sempre una certa restrizione calorica, perché 1.800-2.000 insomma è sotto il fabbisogno. Avanti. E questi sono gli esami prima della dieta, questi qua, e questi post, che sono rimaste anche un po' le gamma GT. Il peso cos'era? 85 è diventato 83, quindi in realtà la signora di prima ha avuto un calo di 10 kg, cambiata la categoria da obesa a sovrappeso. Questo era il normopeso prima, è rimasto un normopeso adesso, eppure le transaminasi si sono normalizzate anche qua.
Allora qua non puoi più dire che è stato grazie al calo di pelo, forse è stato cambiare l'alimentazione e gli ha portato qualche beneficio. Okay. Allora a chi dovremmo, qua devo andare, però a questo punto non ho più voce, allora chi dovremmo proporla, possiamo proporla questa alimentazione vegetariana? Allora qua non lo dico io, ma lo dice lo statement che ho fatto vedere all'inizio, che le diete vegetariane ben pianificate sono appropriate per gli individui in tutti gli stadi della vita. E dopo, ognuno faccia come pensa, però almeno sapere che non va incontro, se fa una dieta corretta, non va incontro a carenze e comunque è supportato dalla letteratura, penso che anche il medico potrebbe rifletterci. Come? Allora sì, poi ho introdotto una seconda parte, diciamo, cioè molto più breve della prima, perché spesso mi vengono chiesto poi il menù, un esempio di menù. Allora, intanto partiamo da alcuni luoghi comuni che se uno si mette a dieta vegetariana, il giorno dopo incontra sicuramente almeno 2 o 3 nutrizionisti, altamente qualificati, che gli dicono: ma le proteine, lei col ferro e non hai paura dell'anemia. E dopo magari i più colti ti dicono: hai la B12, ma è così, vabbè, è così. Perché anch'io in mensa metto lì, arriva davanti il collega che lavora in direzione medica e mi fa: e le proteine? Ma che caspita, pensa a fare, no, perché ognuno ha il proprio lavoro, giustamente, però almeno lui è un medico. Ok. Allora, le proteine, giusto 2 o 3 righe per dire che chiaramente le proteine devono essere rappresentate nella dieta. La dieta, dopo farò vedere un grafico di una torta, insomma è circa il 10-15% delle calorie devono essere proteine. Proteine sono fatte da aminoacidi, no? Fate finta che le proteine siano sto pavimento, gli aminoacidi sono i sassolini, oppure il muro e i mattoni. Allora ci sono certi aminoacidi che noi riusciamo a sintetizzare, il nostro organismo, il nostro fegato produce questi aminoacidi, altri aminoacidi che noi non riusciamo a sintetizzare e sono gli aminoacidi essenziali. Tra questi, allora, infatti l'ho scritto lì, per esempio, non è che siano tutti presenti nei fagioli, ci sono tutti gli aminoacidi di cui abbiamo bisogno, nei cereali ci sono tutti. Alcuni sì, altri no. Allora i cereali e la frutta secca, per esempio, hanno poca lisina. Mancano di un amminoacido essenziale, mentre i legumi dall'altra parte mancano di poco, insomma magari ne hanno ma poco, metionina. Mettendoli insieme ce li abbiamo tutti. Basta, finita, cioè non è così complicato. Una volta si pensava che bisognasse mangiare tutti i giorni pasta e fagioli, in realtà si è visto che possiamo mangiare la pasta a mezzogiorno e i fagioli alla sera, nel senso che l'organismo riesce a sfruttarli e metterli insieme lo stesso. E questo è il contenuto di proteine per 100 grammi di alimento dei vari gruppi alimentari vegetali. Vedete, soprattutto i legumi, ma anche questo è un valore medio, chiaramente, magari i piselli ne hanno meno, al posto di 23 ne hanno 7, 8, cioè è diverso, però è un valore medio. La frutta, quindi i primi 3, diciamo, garantiscono un adeguato apporto di proteine. La verdura e la frutta sono spiegate, cioè danno pochissime, però il bello della frutta è che ce l'ha nella quantità giusta, no? Ho detto prima che le proteine dovrebbero essere 10-15% e se guardiamo la composizione della verdura ha 10-15% di proteine, poi al 20% magari di lipidi e poi il resto è carboidrati, però non è pochissimo, non si può fare affidamento solo sugli spinaci. L'altra grossa problematica, no? È il ferro. Il ferro fa bisogno per gli uomini 10 mg, per le donne 18, magari cambia in certi stadi, non so, della gravidanza, all'allattamento, quindi alla crescita. Però quello dell'anemia è un problema, la carenza di ferro è un problema mondiale che non interessa solo i vegetariani, interessa a tutti. Le donne di più, perché hanno
le mestruazioni, gli uomini un po' meno, però circa il 12-13% della popolazione. E un dato abbastanza sorprendente è che comunque l'assunzione di ferro, cioè quello che ingeriamo, è maggiore tra i vegani rispetto ai non vegetariani. Questo è un po' girato un po' così, nel senso che è vero che i vegani assumono più ferro, però è un ferro un pochino meno assorbibile rispetto a quello della carne, che però è anche un vantaggio, non è un uso, perché abbiamo visto che il ferro M è collegato al diabete, mentre il ferro non M non lo è collegato. E l'incidenza, per chi è andato a studiare di anemia sideropenica tra vegetariani e non vegetariani, è simile. E questo è il contenuto in ferro, ok, per 100 grammi. Allora, forse dovevo mettere prima questo, perché questa è la carne di cavallo, la bistecca di cavallo, cioè se ne sentono, beh, è un classico, pensano, mangia carne di cavallo, ma se ne sentono anche di peggio, cioè le donne incinte, gente che mi faceva bere non il succo di carne, ma una roba simile, insomma. Ecco, di tutte le porcherie. Però se uno andasse a guardarsi in altri questi tabelle, anche il medico dico che consigli certa roba. Allora, la crusca di frumento, non si vive di crusca di frumento, è chiaro, però almeno fa capire che puoi assumere il ferro anche da lì. I legumi, fagioli, borlotti, picche, la verdura, che magari è poche proteine, però di ferro ce n'è un po' di più. Allora, sono tutti alimenti da cui uno può trarre il ferro di cui ha bisogno, senza dover ricorrere alla carne che comunque ne ha meno. Ci sono poi dei trucchetti che tutti i vegani conoscono meglio dei dottori, che sono questi qua. Allora, che sono fatti in modo che ti aumentano l'assorbimento di ferro. Poi è vero che l'organismo varia anche a seconda del fabbisogno, insomma, dello stato in cui si trova, perché se si trova in uno stato con alto quantitativo di ferro ne assorbe meno, cioè siamo abbastanza intelligenti dentro. Allora, aggiungere per esempio una fonte di vitamina C aumenta la capacità di assorbire il ferro e lo porta a un livello che è quasi come quello del ferro M, cioè il ferro della carne, perché non è che noi mettiamo dentro 10 e assorbiamo 10, però per esempio vuol dire spremere del limone, non so, bere un bicchiere di limonata al pasto che aumenta l'assorbimento del ferro. Questo per dire comunque che la carenza marziale, carenza di ferro, non è così frequente tra i vegetariani, non deve spaventarci su questo. Ok, però allora dall'altra parte abbiamo anche un altro falso mito, che è quello della vitamina B12, perché la vitamina B12 è contenuta solo sugli alimenti di origine animale, cioè non ce n'è, sulla verdura mi dispiace non ce n'è. Per cui cosa bisogna fare? Siccome le conseguenze potrebbero essere anche gravi, più quelle neurologiche che l'anemia, perché l'anemia uno arriva e lo trasfondono, eccetera. L'anemia può essere anche un po' mascherata, perché comunque noi prendiamo acido folico, che anche questo non serve ai globuli rossi, perché magari uno tarda a sviluppare l'anemia e ha le complicanze neurologiche. Quindi è meglio, se uno è vegano stretto d'attento, che si faccia il dosaggio della vitamina B12, si fa il prelievo di sangue e vede com'è, se è bassa prende la supplementazione, l'integrazione, che dopo lì c'è anche quella per il vegano, se no ci sono le compresse. E questi sono i gruppi alimentari, per farci vedere tanto. Comunque sono i cereali, i legumi, la frutta secca e altri cibi ricchi in proteine, la verdura, la frutta e i grassi, tutti di origine vegetale. Avanti pure. E ci sono poi anche delle new entry, magari per me, ma magari per i vegetariani di lunga data sono friends, non so, c'è gente che, non so, insomma, chi di voi li conosce, ma quando adesso stavo parlando per una preparazione, apro parentesi, di una preparazione per la coloscopia per i vegetariani, perché nessuno ci pensa, quando vengono dati i consigli di dire petto di pollo così. Sì, ho detto, però se uno è vegetariano magari non mangia il petto di pollo, deve stare a testa un po'. La risposta di solito è sì, o più o meno così.
Allora ci sono degli alimenti, allora quando ho detto, ma guardate che per esempio il seitan non ha le fibre, nessuno ha potuto dire niente perché non sa neanche cos'è il seitan, di solito dicono sono un po' ignoranti in materia. Ok, allora se sei ignorante in materia non sta a parlare, ok? Cioè secondo me prima ti acculturi e dopo esprimi un parere. Purtroppo il medico ha un grosso potere di opinione, no? E quindi sarebbe giusto secondo me che lo usasse nel modo migliore, perché sennò diventa un pregiudizio che non fa bene a nessuno, cioè neanche al medico che lo esprime, perché comunque nel 2014 ti sbugiardano subito, cioè ormai nel 2014 ci sono talmente tante fonti che insomma uno può sempre chiedere a un altro, se non è capace di andare su internet può chiedere al nipote, può chiedere. Ci sono anche facilità di consultare certe cose, magari in ospedale abbiamo le banche dati, accesso alle banche dati, però nel 2014 qualcuno prima ha parlato di medici di se stessi, adesso io non voglio ripetere, però qualcosa di simile, insomma, sicuramente avere un interesse per quello che mangiamo, perché sono importanti. Allora vabbè, queste new entry, scusa, chiusa parentesi, new entry che sono il seitan, derivato del grano, quindi no per i celiaci ad esempio, il tofu derivato della soia, tahin, crema di sesamo, quindi molto ricco, è l'alimento più ricco in calcio, il tempeh, germogli di soia fermentata, e dopo lì abbiamo i semi. E quando tu parli di semi, gli altri dottori parla del bechime, alla fine è così, ma sono proprio quei semini lì, è il seme di girasole, di zucchero, di vino, dopo cosa c'è? La chia, ce n'è canapa, ce n'è tanto, okay. E tutto va messo in una importante parola d'ordine, proprio variare, cambiare, cercare di ogni giorno. Ed è effettivamente quello che tutti i vegetariani fanno, nel senso che è molto più monotona la dieta di un onnivoro, perché brutto termine, però insomma si chiama così, insomma quello che mangia un po' di tutto, che cosa fa? Una bistecca con un po' di contorno, se va bene, rispetto a quella di un vegetariano che cambia. Insomma, l'ha studiato, ha visto che è molto più. Composizione della dieta, queste sono circa le raccomandazioni, quindi vedete che la grossa parte che va lasciata ai carboidrati, qua c'è circa un 62%, poi ci sono i lipidi, circa un 20-25% e le proteine 10-15%. Oppure se volessimo, questa era composizione in macronutrienti, invece 3 gruppi alimentari, non è mia, questa è la campionata. Cereali, legumi, verdura, frutta e grassi. Allora veniamo a un menù. Ultime 2 diapositive, giusto per dare un esempio. Dopo, chiaro, questo è un standard da 1800 calorie. Adesso se uno deve calare di peso, magari gli va anche bene, ma se no 1800 calorie può essere una donna di 60 kg sedentaria, che è la maggior parte, tra l'altro, perché siamo anche in pochi a fare attività fisica, no? Cioè, adesso, rispetto a quello che invece la maggior parte della gente mangia come se dovesse andare a tagliare la legna d'inverno in Norvegia, no, che così ha bisogno di 3500 calorie. In realtà tu metti davanti il computer e stai lì e dopo torni a casa prendendo la macchina che hai parcheggiato sotto, ma anche in ospedale è così, perché se vedete il parcheggio, no, i primi posti sono quelli vicino all'uscita, non si può andare dentro, però sono lì e dopo un po' alle volte sono più. Perché anche se ci sono i manifesti, fai le scale, non sta a prendere l'ascensore, così, sono anche il dottore. Allora, battuta, ma insomma, sono in mensa con un chirurgo, mi arriva sto chirurgo che so che è perennemente a dieta, quindi insomma, è così, va su e giù. Allora arrivo con un piatto di riso che cazzo, c'è una roba, che è un piatto di verdura e la bistecca. E fa, il mio dietologo mi ha messo a dieta privo di glutine. No, perché cioè, a volte segue anche la moda, insomma, adesso tira la gluten sensitivity, che è un discorso che tira, e comunque era senza glutine. In realtà il riso bianco è un altro degli alimenti
alimenti che si associano al rischio di diabete. Qua magari non c'è da ridere, però insomma è così. Cosa vuol dire? Che ti stimola la glicemia e quindi l'insulina, e quindi è difficile dimagrire mangiando il però è quello che si tende. Sarebbe meglio tutti i cereali, prenderli integrali, pasta integrale. Allora, esempio, colazione. Allora, colazione di solito, questa dicevo è quello che però ecco, io non è che vado in giro per la strada, sono le persone che vengono perché hanno un problema, e di solito sono quelle persone lì, e io cerco di dargli questa risposta qua. È uno schema, nel senso che dopo la persona mi dirà, io gli lascio la mail, mi viene a tornare in ambulatorio con impegnativo, e mi dirà il tofu non sa da niente, però a sorpresa c'è stato chi dice mi piace proprio il tofu, e dopo ognuno ha i suoi gusti. Comunque, allora, latte di solito vegetale alla mattina. Allora, qua è scritto di soia, perché comunque la soia secondo me è un bel alimento, cioè va bene per tante cose, sia per l'intestino sia anche per la salute in genere. Quindi latte di soia 125, cornflakes, qua consiglio i fiocchi di avena, per esempio, magari meglio non quelli zuccherati. Sì, lì ci sono i grammi e così, però un'altra cosa che dico, non stare lì a pesare tutto, in realtà insomma con i vegetali è un po' più elastico il discorso. Fette biscottate di tipo integrale, perché comunque tutti i cereali integrali, e qua cos'è? Una pera o un altro frutto. Questa è la colazione del mattino. L'altra cosa è gli spuntini, perché comunque dovremmo avere 5 assunzioni di cibo al giorno, e almeno non lasciare troppo spazio tra colazione. Allora, al mattino un altro frutto, 10,5, pomeriggio un altro frutto e la frutta secca, 30 grammi di frutta secca. Dopo, lo schema che do di solito sono 7 giorni, siccome diventa troppo piccolo, ho detto metto almeno 2 giorni. Allora abbiamo pranzo di qua e cena di qua. Allora, pasta integrale 90 grammi, quindi non è proprio pochissimo, pomodoro fresco, insalata di rucola con il tofu, così ce lo metto dentro un po' di proteine, e questo è il pranzo. Però poi uno può anche alternarlo con la cena, anche se preferisco dare la pasta a mezzogiorno e alla sera magari qualcos'altro. Alla sera di solito legumi, allora minestre di ceci, oppure con le lenticchie, col farro, carote lesse e cipolle. L'unica volta che ho trovato una signora che ha detto proprio le girava la testa, che non è riuscita a farla perché come fa? Manca le forze con i nipotini, la tenda, eccetera. Ho detto, vediamo un attimo. Allora la signora ci faceva le cipolle la sera, e quindi è chiaro che non puoi mica vivere con 50 grammi di cipolle. In realtà è era tutto quanto. Se no, le altre persone di solito non mi hanno riportato la fame. Me lo scrive a me e fa stranamente così. Secondo giorno, può essere una pasta integrale con il cavolo broccolo. Ci ho messo il cavolo broccolo, ma uno può metterci anche il pomodoro, nessuno contraddice. Importante, ci sono le verdure, seitan con insalata di lattughe. Allora, aperta parentesi sul seitan, tofu e quelle cose lì. Quelle cose lì sono delle scorciatoie per assumere proteine. In realtà uno dopo, all'inizio è una cosa rapida, perché il seitan può essere fatto a fette, può assomigliare tipo a una bistecca, per cui uno arriva sempre il solito discorso del tempo, che uno non abbia mai tempo per fare da mangiare, per cui la bistecca è la cosa più rapida, no? Il panino con la soppressa, perché una volta gli ho detto, ma no, non può essere soppressa, mette fagioli, ma non posso mica fare il panino con i fagioli. Ma è vero, non è che può fare, perché culturalmente è diverso, ma non è che devi fare il panino con i fagioli, devi fare, mettere i cereali, i legumi. Alla sera lenticchie con riso integrale, o semi integrale, perché il riso integrale ci mette i suoi 45 minuti dentro la pressione, cipolle e cipolle a coppe. Questo può essere un esempio. Allora qua, volendo essere molto utopistici, ma giusto per fare il cerchio e riallacciarmi alla prima diapositiva, se seguissimo, se si verificassero tutte quelle
cosa che ho detto prima, avremo cosa? 50% in meno di persone con diabete. Come il diabete, la sindrome metabolica è la patologia che ci farà andare in malore il sistema sanitario, no? Cioè, a detta di chi studia sta roba, dopo in realtà i soldi li trovano sempre, però sembra che ogni volta stiamo per andare al tracollo. Adesso ci sono farmaci per l'epatite C, perché un'altra, non so se ne avete sentito parlare, ma costano una barca di soldi, no? Allora, e quindi 1,5 milioni, ma senza destra, con l'alimentazione. 40.000 infarti in meno, vabbè, 72.000 tumori in meno. Questo molte proprio ho voluto fare così. Finito, chiuso così, basta.